Siamo arrivati a metà dell'anno ed è arrivato il momento, come ogni anno, in cui vado un attimino a fare l'analisi dell'attrezzatura che ho per capire quello che non uso più e le attrezzature invece su cui mi piacerebbe investire per migliorare la qualità dei lavori che faccio e soprattutto per avere più fiducia nell'attrezzatura nel momento in cui la vado ad usare. Andiamo un pochino al sodo e vi dico un pochino quello che sono andato a prendere in questo periodo. Prima di tutto io sono un amante della fotografia istantanea, mi piace tantissimo, non è proprio economicissima, però comunque lo trovo uno strumento veramente bellissimo che spesso mi fa apprezzare ancora di più la fotografia. Quindi ho preso un pochino di cartucce della Instax Mini, in questo caso qua ce ne sono 5x10, quindi 50 praticamente pose. Sono proprio felice perché mi piace proprio tanto fare questo tipo di fotografia, non pensare troppo alla post-produzione, non pensare troppo al valore dell'attrezzatura, non pensare di fare la foto perfetta, ma semplicemente scattare e vedere subito la foto realizzata. Per chi non ce l'ha, lo consiglio a tutti, è veramente un bellissimo modo per approcciare il mondo della fotografia e ad esempio a me serve molto per distaccare l'aspetto professionale dall'aspetto di passione. Bene o male, quando utilizzo l'attrezzatura professionale entro sempre in quel mondo lì, no? Quindi inizio a pensare a fare tutte le cose fatte bene, mentre con la fotografia istantanea ti passa più veloce, tutto più divertente, più facile, ritorni anche un pochino ritorno ad essere una fotografia un po' più istintiva, molto apprezzato, non posso farne a meno, quindi un po' di cartucce ce l'ho sempre in archivio. Secondo aggiornamento, in verità non c'è nulla di particolare da dire, sperando di non rompere quello che c'è dentro. Semplice lampadina, la utilizzo nei softbox per illuminare le scene di solito quando faccio video. È un'illuminazione molto economica, però io mi sono sempre trovato bene e continuo ad usarle. Ogni tanto le lampadine si bruciano, bisogna darci il giro, anzi non si bruciano ma tendono a un po' perdere potenza, a cambiare colore eccetera. Costano veramente poco, a questo punto qua conviene ogni tanto dare il giro a tutte e niente, ne ho approfittato, ne ho comprate 2 o 3 sempre da mettere nell'archivio. Pacchetto invece un pochino più sostanzioso, ma piccola premessa prima di dirvi che cosa ho preso. Per chi non lo sapesse, prima utilizzavo il DJI Mavic Pro. Mi si è rotto durante un lavoro non per colpa mia, ma semplicemente per un problema elettronico. A un certo punto la testina davanti, il gimbal, ha iniziato a sclerare fuori, è iniziato a muoversi senza controllo. Tra parentesi, era una situazione fuori per lavoro, quindi grazie a DJI di avermi fatto fare questa magnifica figura, però continuo a fidarmi del marchio. DJI è una marca che investe tantissimo in ricerca e sviluppo e tra l'altro l'avevo comprato su Amazon e grazie a Amazon mi ha rimborsato completamente il Mavic Pro che avevo comprato e quindi, dato che è uscito ben poco fa, ho preso il Mavic Air 2. Mavic Air 2 che ho usato 2 o 3 volte da quando l'ho comprato e ne sono veramente rimasto entusiasta. Non vorrei fare la recensione tecnica, magari lo faccio in un altro video, però devo dire che funziona meglio del Mavic Pro, occupa sicuramente meno spazio, performance pazzesche, ho scattato a 12 megapixel ma scatta anche a 48 megapixel, i video sono pazzeschi, sono soddisfatto. Penso che se resiste a livello tecnologico me lo porterò avanti per un bel po', perché se il Mavic Pro comunque era borderline, nel senso facevo delle riprese qualitative, però comunque appunto si vedeva che era di qualche anno fa, questo è perfetto, secondo me è proprio contemporaneo, mi piace come design, anzi ve lo mostro, eccolo qua. Design sempre ottimo, ormai tutta la linea Mavic ci ha abituato a vedere questo tipo di design. Mi piace proprio tanto. Le forme comunque sono abbastanza importanti per essere un drone, nel senso alla fine del Mavic Pro a questo penso che cambia poco, cambierà qualche centimetro, ma mi piace proprio tanto perché mi dà sicurezza. L'ho usato, mi piace la qualità, mi piace il modo in cui si muove e tra l'altro fa anche tipo delle riprese stile FPV, cioè si può bloccare praticamente la camera su un asse e questo inizia a ruotare facendo un pochino gli effetti sportivi. Mi piace molto, spero che non mi tradisca come ha fatto il Mavic Pro, però in questo caso dai, sono sempre fiducioso. L'ho comprato in versione combo, per cui ho le 3 batterie, ho questo, c'erano anche i filtri polarizzatori. È una cosa che alcuni mi hanno chiesto, se mi piaceva il buon telecomando nuovo. Il telecomando nuovo mi piace, è più grande, più ergonomico, sinceramente tanti l'hanno criticato perché praticamente il telefono va a mettersi qua sopra al posto di sotto. Sono tutti discorsi che secondo me non è che mi interessano più di tanto. Io so solo che per i lavori che ho fatto mi sono trovato proprio bene,
carica, resiste benissimo e mi piace perché dà proprio l'idea di sicurezza, quindi super approvato. DJI, sempre bravissimo. Altro prodotto, questo non viene dall'elettronica o dal mondo diciamo dell'attrezzatura fotografica, ma viene da una collaborazione con Michele KV Design, un artigiano del legno che è bravissimo, sto collaborando con lui su alcuni progetti e abbiamo iniziato a fare una collaborazione assieme in cui praticamente lui mi fa queste cose qua. Mi ha fatto queste bellissime cornici personalizzate, non esistono di così belle, sono veramente fighe. Tra l'altro abbiamo anche deciso il tipo di incastro, il tipo di legno, insomma è stato un lavoro semplice ma comunque con l'attenzione giusta. Se avete piacere si possono comprare all'interno del mio sito o comunque le trovate anche su Facebook. Non le vendo sciolte, le vendo assieme a delle stampe che sono le stampe dei miei viaggi che faccio. Se avete piacere chiaramente potete contattarmi. Piccola nota, sono stampe a serie limitata, per cui non ne stamperò mille, alcuni hanno già iniziato a comprarne. Chi è interessato fa un giro all'interno del sito e vede i prodotti come sono. Ne esistono in 3 dimensioni, grande, media, piccola, scegliete quello che vi piace di più. PS, ogni dimensione è una foto particolare, cioè quella grande non la trovate nella piccola e viceversa. Perché? Perché mi piaceva così. Ok, torniamo al mondo elettronico. Ho fatto un upgrade dal punto di vista dell'illuminazione, dell'illuminotecnica. Voi dovete sapere che quando si allestisce su un set c'è un problema principale, le spine. Mancano sempre le spine, si inciampa, si strabuca, bisogna scocciare tutti i fili, poi c'è gente che va, gente che viene, insomma è sempre un po' un casino e meno fili ci sono, meglio sto anche a livello psicologico, così nessuno mi butta giù le luci, nessuno mi butta giù la fotocamera. Quindi Godox in questo momento mi è venuto in grande aiuto e ho preso questo magnifico flash che la cosa veramente interessante è che è un flash con la batteria. Adesso ve lo mostro. Questo bestione che sembra che pesa poco ma in verità pesa abbastanza. Qual è la cosa veramente interessante? Che è dotato di batteria. Dotato di batteria esterna significa che tu puoi scattare in studio o in ambienti anche naturali esterni senza prese ed è fantastico. Non devi portarti dietro i generatori, non devi cercare le prolunghe lunghe 40 km per arrivare alla prima presa. Con questo mi sto trovando veramente bene, ho fatto i primi lavori, l'intensità e l'illuminazione mi piace proprio tanto. Devo dire che al primo arrivo mi è arrivato con la lampadina rotta. Vabbè, grazie corrieri che siete sempre così fini, però fortunatamente la ditta che me l'ha spedito in pratica mi ha cambiato la lampadina senza chiedermi niente. Molto felice di questa cosa qua, attenzione al cliente, mi piace tanto. Quindi in pratica questo è un flash, qua ci sta la lampadina che in questo momento è coperta. Come dicevo mi piace molto, è abbastanza importante come peso, però devo dire che a livello di funzionalità, cioè potermi portare un flash con questo tipo di illuminazione, con questo tipo di potenza all'esterno senza avere nessun tipo di presa è veramente un pazzesco. Per quanto mi riguarda il lavoro penso che non me ne separerò mai e penso di comprare tutti i prossimi flash con la batteria interna. Perché alla fine, ok, se sei in studio fa sempre comodo, le prese ci sono sempre, però non è detto che si scatta sempre in interno e non è detto che si scatta sempre in interno con delle prese. Per cui ambiente più pulito, più performance, bene o male, tipo basta caricare le batterie. Adesso questo non l'ho ancora portato a fine batteria, però ho fatto tipo almeno 100-120 scatti di seguito. Penso che non ha perso neanche una tacca. Quindi penso che una giornata te lo porti abbastanza bene, comunque eventualmente gli dai una carica ogni tanto, insomma non succede nulla. Ultima cosa, per far comunicare il flash alla macchina fotografica chiaramente serve il suo trigger. Ho preso il suo trigger Godox, prima avevo quello vecchio, con questo mi trovo bene perché comunque si sincronizza bene e soprattutto c'ha una gran figata, nel senso che io posso selezionare la potenza del flash direttamente qua sopra. Quindi cosa significa? Significa che posso regolare la potenza dei flash mentre sto scattando senza andare dietro tutte le luci a rimappare le potenze e scattare. Cosa bellissima, molto comodo e sinceramente anche di questo non ne farò mai più a meno. Bene, l'aggiornamento dello studio è finito qua. È tutta attrezzatura che comunque sto usando in questi giorni, me ne sento molto soddisfatto. Chiaramente scrivetemi qua sotto nei commenti, ditemi cosa ne pensate, che vi rispondo volentieri. A presto!